Buonasera, trattiamo questa sera con voi di un disturbo particolarmente frequente e di cui i pazienti mi chiedono spesso le cause e la risoluzione, cioè il bruxismo. Per bruxismo si intende quella condizione particolare in cui la bocca, le arcate occlusali compiono dei movimenti che non sono finalizzati alla masticazione. Il bruxismo è un sintomo e un quadro che si è diffuso soprattutto in questi ultimi anni e che è stato rilevato per la presenza di una serie di quadri che ci vengono riferiti con particolare allarme dai pazienti. I pazienti arrivano in studio con delle abrasioni importanti dello smalto, con la lunghezza della corona spesso ridotta, con sensibilità rilevanti delle gengive, fastidi ai muscoli masticatori, ai masseteri alcune volte, nei casi più importanti, con dei dolori che riferiscono a livello articolare, accompagnati da click e da rumori durante la masticazione. In altri casi tutto questo si associa anche a cefalee persistenti. Il bruxismo può essere sia statico che dinamico. Quello statico è un serramento molto forte dei denti che si osserva quasi sempre durante le ore diurne e che il più delle volte non è accompagnato da disturbi eccessivi se non dalla contrazione protratta dei muscoli e quindi una dolenzia dei masseteri. Il disturbo invece più rilevante è dato dal bruxismo notturno, che ha una frequenza di 5 minuti ogni 90 durante le ore di sonno e che è spesso accompagnato da sintomatologie rilevanti come la grande sensibilità al sanguinamento gengivale, scrosci articolari, dolori dell'articolazione temporomandibolare. Quali sono le cause di questo quadro? Senz'altro in entrambi i casi si osserva una ipersensibilità, uno stato di affaticamento che comporta una condizione di stress che poi viene scaricato appunto sull'apparato masticatorio. In alcuni casi questo, soprattutto quando è notturno, si accompagna a dei disturbi del sonno. Infatti si è visto da studi elettromiografici che nei momenti in cui c'è il picco di bruxismo, che coincide quasi sempre con la fase di sonno REM, c'è un aumento anche della frequenza cardiaca e della frequenza respiratoria, quindi un'attivazione di tutto il nostro sistema ehm, nervoso che ci porta appunto a un quadro di irritabilità e di iperecitabilità. Il bruxismo può essere mono o bilaterale. Nei casi monolaterali, cioè quando insieme allo sfregamento c'è una laterodeviazione che carica più una parte dell'arcata che l'altra, abbiamo disturbi importanti dell'articolazione temporomandibolare. Io mi sento di pregarvi di fronte all'evidenza di alcuni di questi sintomi di non procedere con dei presidi fai da te, cioè l'acquisto del classico Byte in farmacia è veramente particolarmente sconsigliato, proprio perché questo è un quadro molto importante che va diagnosticato e va sempre affidato come tipo di risoluzione terapeutica a un professionista che si avvale in questi casi di percorsi diagnostici accompagnati da particolari strumenti come sono l'elettromiografia, la TENS e che può individuare sia la specifica caratteristica del nostro bruxismo che quella che è la risoluzione, che il più delle volte è nella costruzione di un byte, che è un bilanciatore occlusale che ci permette di creare una condizione di rilassamento muscolare e di ridurre questa condizione di stress e di tensione di cui il più delle volte siamo quasi inconsapevoli.